All I ever wanted was to see you smiling I know that I love you, oh baby why don't you see me All I ever wanted was to see you smiling All I ever wanted Eccolo là Prima bella mura della giornata Non troppo difficile però si sa mai Un po' di sassi qua là, pietre E là il punto un po' più complicato Due e mezzo, due tempi La cattiviera in corpo E va su senza problemi Ok adesso vediamo il 50 in azione Sto scaldando il pistone E' partito deciso Eccolo lì Una marte in più Eccolo là, bravissimo In mezzo alla natura con la moto Giù, aspettando Che torni Senta il rumore Da in fondo Guardate che panorama Fantastico Giornata stupenda Sembrava annuvolarsi Invece sole Vediamo un po' Cosa combina Il due tempista E ora una pausa Grazie a tutti Grazie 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 a tutti.